cura ardua d'amore mi ha sempre colpito quel fascino scolpito attrito del nostro arbitrio finalmente il net re ennestato nell'alveare poteva incominciare a curiosare sfiorandoti le labbra l'esaltazione si faceva sempre più ardua al tocco magico mi si arricciò la pelle squagliando come c'era la mia mente lasciando spazio al cuore già inquadravo il mio dolore cagionevole nel tempo ma diletto nel suo movimento anche se impaurito non mi davo per vinto mordendo il labbro superiore per alterare il nostro amore piacevole e indolore a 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